Perché piangi? Perché sono triste. Cosa ti rattrista? Non so dove sia Lord Sakuza, né cosa stia facendo. Mi si spezza il cuore se non posso vederlo. Vorrei almeno sapere, ma per quante lettere io gli scriva, non mi risponde mai e nessuno vuole dirmi dov'è. A proposito, sai dirmelo? Dove si trova Lord Sakuza? Non lo so. Ah, anche tu racconti bugie, perché nessuno vuole dirmi niente.